Ok, ok, io sono Cecchino, salve a tutti ragazzi e bentornati su WooWii Qui sui server 2 con Warface, faccia da guerra Non lo so se questo è... Ma ci stanno già i nemici per di qua E certo, siamo in hard Io ho già ammazzato uno addirittura Non so se Warface sia un riferimento a... Metal Jacket o no però, vabbè Comunque sono nascosti nelle fottute pareti, eh Allora, giochiamo in maniera ordinata Non facciamola in casino C'è una a destra Occhio, occhio a quello Buono Allora, aperta questa porta è un inferno Oh, occhio, occhio, porco Giuda Chi è? Chi è che mi sta menando? Oh, c'è una torretta là sotto Ci penso io Allora, bisogna sgattaiolare in qualche modo là sotto e... Ma perché non entrano i colpi? Guardali dietro, guardali Guarda quelle merde, guarda Oh, cavolo, ho già due morti Occhio Stiamo fermi, stiamo fermi Guarda quei pirla che si sono fatti ammazzare Ma è quello che ti dicevo Qua bisogna andare piano... Oh, cazzo Senti, dobbiamo passare dall'altro lato Aspetta, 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 aspetta Pensiamola, pensiamola I nostri nemici sono idioti Ma noi no Allora, dobbiamo buttare una bomba fino a là Allora, mi copre Aspetta, aspetta, aspetta Sta passando quel tizio Oh, no, mi ha ammazzato Occhio, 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 occhio Allora Sgattaio l'avanti Sì Anzi, sotto al ponte Che lì c'è il checkpoint Dietro al ponte Solo che Scappa Con la F Fai la slide Fino dietro al ponte Buono, così Occhio Buono Dai che ci sei, dai Guarda che non ho colpi Merda Allora, ce n'hai uno Buono C'è un altro Ok Vai così Continua, sinergo Checkpoint Corri verso il checkpoint Corri verso il checkpoint Come se non ci fosse un domani Dietro di te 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 Ok Grande Grande Porca troia Occhio, non morirmi Oh, oh, oh Mi stanno sparando Chi è stato? Guarda dove sta quella merda Guarda Porca puttana questi Stanno picchiando Mi picchiano Eh, ma ormai Non ti posso fare niente Devo arrivare al prossimo checkpoint Ah no, ok Pensavo che fossi morti Invece stavano picchiando E basta Ok, andiamo uniti Uniti In tre è più vivibile Secondo me, sai C'è anche più spizio Oh, merda Merda, merda, merda Dove sei? Eh, sto un po' Porca troia Sono male Mamma mia ragazzi Doppio Doppia kill Ok, stiamo saltando sul calarmato Eh, ok Grazie eh Per avermi lasciato indietro Mentre io riparavo il culo Ci hanno messo sopra il C4 E io stavo là sopra Perché non pensavo Lo detonassero con me sopra Vabbè Io c'ho paura Di quelli che ti vengono fuori Con lo scudo Sì, quelli sono veramente terribili Oh, oh, oh Aspetta, aspetta Che ce l'ho cecchino Ci penso io Aspetta che ce n'è un altro Guardalo dove stava Quella merda Guarda Aspetta Ah, Ivi Gunner Aspetta che provo No, non è Non posso Non posso fare niente Provo così Niente, non muore Guarda Bisogna accortellarlo Non muore C'è una bomba Un C4 Qualcora Granata Non muore Ma sei buggato Ma ci sta gente qua Guarda questi dove stanno Ah, ok Bisognava sparargli nel Vaffanculo Dove? Bisognava sparargli nella schiena Quella specie di reattore Che aveva dietro la schiena Porco Giuda Non va giù Dai Gli ho tolto un bel po' Farlo girare Farlo girare Intorno Intorno Porca miseria Sto finendo i colpi Oh no Non muore No No Faffancuffio Va bene Uso il Resurrection Coin Oh Devi morire Malissimo Tonna quanto ci ho messo A schiattare È stata veramente dura Ma mi sa che non abbiamo Ancora finito Tu dici Eh penso di no Siamo rimasti in tre Io Mondini e Ciaccafigure Ma è più bello in tre C'è più C'è più È morta quella Aspetta No è andata via Forse c'è un segreto Uno spippolamento segreto Da fare qua dentro No la sta nominando La stavano Capito è entrata Entrata la stava stuprando E noi nell'elicottero Dai dai che ce la possiamo fare È figa sta missione in coppa Almeno in tre è più difficilotta Quindi tu devi stare più a terra È bella mica Oh cazzo carro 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 Io salgo dove va questo Non so che fare Passiamo Ah bisogna attivarlo Oh cazzo Attento Ti copro Ok sta attivato eh Non so ma Che serve attivarlo Immagino che ci dia manforte Aspettate Ah lo dobbiamo scortare Capito? Lo dobbiamo scortare No ma così non va bene però Guarda mi dovete aspettare Sto Sto Non so come si faccia a vedere Non lo so però Non lo so Secondo me È solo che Ma guarda dove cappero era Secondo me che stai troppo avanti Per essere uno sniper Guarda dove stava ma Oh madonna Non capisco da dove ci stiamo attaccando Eh da qualsiasi lato conosciuto Credo Perché sono appena usciti Oh mi sono teletrasportato Vado a vedere al carro Se c'è bisogno di supporto C'è ah c'è un carro armato nemico davanti Eh vabbè quello l'avevo capito Però non sono Ci deve Deve farci strada questo Perché no Spongo di sì Togliamoci dalla strada Togliamoci dal cazzo Ce lo stai dicendo da un po' Grazie È proprio sicurissimo fuori dalla strada Vai vai Sfonda tutto Ah vabbè sta sfondando questo Vai vai bravo carro bravo Nice Occhio Eh però ha rotto il cazzo sto carro Se non ci fa passare però Ecco adesso sai come mi sento a giocare con te da cerchino Dai zitto Affan cufolo Oh mi trovo un sacco bene quello cerchino Perché è un po' molto CS C'è CS Ma il aiming di sto gioco è veramente bello C'è veramente Molto più convendivo se vogliamo Veramente un bel feeling delle armi Mi sento proprio a casa Oh merda oh merda Un sacco sulla destra Eh lo so Avevo fatto il giro Ma non mi aspettavo di trovarmi due con l'RPG Un po' così Tu pensa senza Oh No c'è una torretta Attento sono morto Dove cazzo sta la torretta? Sulla destra Sì Vai ti dico su un po' Tanto sto per morire si dovrebbe aprire la porta No credo che Occhio che se si avrà botta muori Non si avrà botta Sì Allora c'è una torretta Dai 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 No no così Mi sono tirato una granata Ah Sei morto Mi sono tirato una granata Che cazzo è successo? Mi sono tirato una granata Però abbiamo vinto Abbiamo vinto bravo Bravi Mi sono tirato una granata Bravi che bravi che siamo Bravi Vabbè bella partita Mi sono veramente divertito molto Mi sono tirato una granata